Ultime ore di campagna elettorale, Giuseppe Arnone, il suo ultimo appello agli agrigentini. Io non ritengo di potermi tirare indietro in questa contesa elettorale. La gente che ha fiducia in me è tanta e a queste persone che guardano a sinistra, che vogliono il progresso di questa città, dico: turandovi il naso, andate a votare Marco Zambuto. Il mio appello oggi è rivolto in particolare alla gente di sinistra che ama il centro storico di Agrigento, alla gente per bene che ama il centro storico di Agrigento. Guardate questi documenti. Il 6 maggio 2009 all'avvocato Salvatore Pennica viene ordinato di mettere in sicurezza l'immobile di sua proprietà in via Monte dei Pegni, nel pieno centro storico di Agrigento. Il nostro centro storico è disastrato perché gente ricca come Totò Pennica lascia le case nella fatiscenza e costringe il comune ad uscire i soldi per riparare le sue case, le loro case. Questa è la prima ordinanza. Viene notificata anche ad altre persone. Le altre persone, gente diciamo più responsabile di Pennica, si attivano. Rimane Pennica che non si attiva, continua a mantenere il suo immobile nella fatiscenza. Abbiamo ancora un terzo provvedimento, il comune insiste, Pennica fa orecchie da mercante. Oggi Totò Pennica, che vorrebbe amministrare la città di Agrigento e salvare il centro storico, deve al comune di Agrigento 132.000 euro perché ha costretto il comune con i soldi nostri a sostituirsi a lui per andare a rendere sicuro l'immobile di Pennica in via Monte dei Pegni ed impedire che quell'immobile cadesse sulle teste dei cittadini agrigentini. Io mi vergognerei grandemente ad avere un simile sindaco. Per questo vi invito, turatevi il naso, votate Marco Zambuto.